Buongiorno a tutte, buongiorno a tutti, do il benvenuto al professor Mondini e al professor Pedullà che sono qui con noi per questo incontro. Poi innanzitutto ringrazio Pordenone Legge per aver reso possibile questo incontro e il Dipartimento di Studi Umanistici e del Patrimonio Culturale dell'Università di Udine per la collaborazione. Quello di oggi è il secondo di 3 appuntamenti di una serie che abbiamo intitolato Transizioni, guerra, identità, culture, che è iniziata ieri con l'incontro con il professor Pupo, in cui abbiamo parlato di italianità adriatica, e che si concluderà a mezzogiorno con l'incontro con la professoressa Antonella Salomoni, con cui parleremo della figura di Lenin nello spazio post-sovietico. Alcuni di voi quindi forse avranno anche già partecipato all'incontro di ieri, però lo ripeto per chi invece non ha potuto partecipare. Con questa rassegna abbiamo voluto indagare momenti e luoghi in cui la storia ha messo di fronte comunità e individui con cambiamenti profondi, conflitti, resistenza, passaggi di stato, cambiamenti di confini, eccetera. E quindi abbiamo voluto utilizzare come filo conduttore quello del tema delle transizioni. Oggi proveremo a tenere insieme 2 libri che apparentemente potrebbero sembrare diversi, soprattutto per impostazione e metodo, ma che in realtà dialogano tra di loro, e direi che la ragione è semplice: storia e letteratura non sono mondi separati, ma spesso si incrociano. Quindi passo a presentare i 2 libri che si intitolano. Il primo che presento è Il ritorno della guerra, combattere, uccidere, morire in Italia, 1861-2023, scritto da Marco Mondini ed edito dal Mulino. Mentre invece il secondo libro, Racconti della Resistenza Europea, è stato curato da Gabriele Pedullà, uscito quest'anno per Einaudi. Poi presento in ordine alfabetico, giuro che non è una questione valoriale. Parto con Marco Mondini, professore di storia contemporanea e di storia dei conflitti all'Università di Padova. Ricordo tra i suoi lavori Il Capo, la grande guerra del generale Luigi Cadorna, e con cui ha vinto peraltro il premio nazionale di storia contemporanea Fuoristoria che si tiene a Udine, e Roma 1922, entrambi pubblicati dal Mulino. Gabriele Pedullà è professore di letteratura italiana all'Università di Roma 3. Tra i suoi lavori cito, perché si collega direttamente a questo, Racconti della Resistenza italiana, uscito 20 anni fa ma che è stato ripubblicato da Einaudi l'anno scorso, e che in un certo senso ha fatto da apripista per questo lavoro, che è quello che presenteremo oggi. Oltre alla saggistica, il professor Pedullà però ha pubblicato anche alcune raccolte di racconti e anche un romanzo. Come dicevo, quindi i 2 libri hanno prospettive diverse ma sono complementari. Il ritorno della guerra è, come dice lo stesso professor Mondini nell'introduzione, un viaggio nel canone culturale della guerra, e anche quella che è stata la percezione degli italiani nei confronti del tema della guerra. Mentre invece Racconti della Resistenza Europea raccoglie voci e testi di autori provenienti da paesi diversi, che hanno raccontato in modi differenti l'esperienza della Resistenza. Quindi il punto di incontro tra i 2 volumi, che è anche la chiave del nostro dialogo, sta proprio in questo, cioè riflettere su come la guerra viene pensata, ricordata e narrata. Perché infatti le guerre non sono solamente fatti militari, ma esperienze che plasmano culture, identità, immaginari collettivi. Allora, per iniziare vorrei rivolgere una domanda, che è una domanda che rivolgerò a entrambi. Parto sempre in ordine alfabetico, se non vengo fermato, con il professor Mondini, chiedendogli come cambia la percezione della guerra dopo la seconda guerra mondiale e dopo l'esperienza resistenziale. Sì, intanto buongiorno, grazie dell'invito, sempre un piacere tornare a Pordenone. La domanda è, la domanda con la D maiuscola in questi casi, nel senso è la domanda, il filo rosso che mi ha guidato attraverso tutto il libro. Questo è un libro nato proprio per cercare di capire in che termini si modifica la percezione, l'immaginario delle guerre
perché le guerre come oggetto totale sono nella cultura europea e specificatamente nella cultura italiana qualcosa che investe l'intero spettro della vita, della psicologia, delle idee, delle rappresentazioni e anche dei sogni degli individui. Questo perché l'Italia nasce come Stato unitario nel quadro della cultura del nazionalismo europeo, e il nazionalismo europeo si nutre di sangue e fuoco. Il sangue e il fuoco legittimano le nazioni, le fanno esistere, le fanno risorgere, postulato che secondo il nazionalismo europeo le nazioni sono sempre esistite, e quindi se puta caso una comunità nazionale non ha la fortuna in quel momento di avere uno Stato nazionale per le mani che la difende, se lo deve fare. L'Italia nasce dalla guerra, con la guerra, per la guerra, e non solo perché devono combattere delle cose che noi abbiamo imparato a studiare a scuola, le cosiddette guerre dell'indipendenza, ma anche perché, se ci pensate bene, la cultura romantica, risorgimentale, ottocentesca e novecentesca in Italia è intrisa di sangue e appelli alle armi. È una cultura splatter, pensate alla lirica, pensate ai romanzi storici. Ora, se noi camminiamo a fianco delle parole, delle immagini e delle canzoni che hanno scandito l'immaginario bellico degli italiani, scopriamo che alcune delle fratture che noi possiamo ritenere scontate nel rapporto tra italiani e guerra non sono così scontate. C'è una continuità impressionante nel modo in cui le guerre vengono presentate e rappresentate dalla metà del XIX secolo fino al post 1945, e questo è forse è uno dei fatti più sconcertanti, se vogliamo, e forse anche più antipatici di un libro mio, che è effettivamente un libro antipatico. Provate voi a raccontare le guerre e a essere simpatici. Si potrebbe sintetizzare in questo modo: il lessico, il linguaggio che viene utilizzato per rappresentare la guerra e che viene offerto a milioni di individui che con la guerra ci devono avere a che fare in termini molto concreti, della serie mettiti un uniforme addosso, prendi l'arma e vai al fronte a difendere la patria. Ecco, questo lessico, questo linguaggio è sorprendentemente incline a scacciare la realtà del campo di battaglia e a privilegiare una visione che potremmo definire in modo un po' rozzo, epica ed eroica. È un linguaggio che affonda le sue radici non solo nei cliché della letteratura classica, ma anche in quella costruzione dell'identità virile, perché in definitiva questo è un linguaggio che parla ai maschi, più che alle donne, in quei cliché dell'identità virile che facevano dell'uomo, per essere un vero uomo, un coraggioso, leale, prode, combattente. E di lealtà, di coraggio e di valore questo linguaggio parla. Parlano i discorsi ufficiali, parlano le canzoni, parlano i quadri, parlano i romanzi. Ora, noi siamo stati abituati a ritenere che esistano due grandi scansioni e che, se possiamo assumere che fino al 1915 questa faccenda del linguaggio eroico ed epico e del cliché dell'uomo valoroso che va in battaglia tutto sommato poteva funzionare, e dopo la carneficina del 14-18 e a forziori dopo il 1945 tutto questo trova una sua fine. È vero ed è falso. In realtà ancora dopo il 1918 il linguaggio europeo che parla di guerra è sorprendentemente, a grande maggioranza, ancora un linguaggio, un immaginario eroico. Certo, la carneficina industriale del 14-18 ha pesato, ha impattato. Non dimentichiamo la nascita di alcuni movimenti intellettuali molto importanti che cominciano a criticare e a un certo punto a denunciare la vecchia bugia, come li chiamano i war poets in Inghilterra, la vecchia bugia del patriottismo, del valore in guerra. Sì, però il problema è: chi li legge i war poets? Chi recepisce il loro lessico? Quando noi andiamo a investigare il mercato editoriale europeo post 1918, cosa scopriamo?
Beh, intanto scopriamo che non tutto il mercato editoriale è un mercato libero. In Italia, a partire dal 1922 in avanti, non si parla più di un mercato libero. Certe parole chiave, certe immagini della guerra non possono più circolare. Ma scopriamo anche che il mercato della memorialistica di guerra, che è il mercato più importante in questo paese e lo sarà per molti decenni, in realtà aveva evitato una critica frontale all'idea della guerra, il che non vuol dire, attenzione, che le memorie e i diari dei combattenti della Grande Guerra parlassero della bellezza di andare a morire per la patria, il re e la bandiera. Primo, perché del re non gliene fregava niente a nessuno, della bandiera poco, e della patria, beh, alcuni non sapevano cosa fosse. No, ma raccontavano la guerra come un'esperienza fondante di tutta la loro vita, quella che a un certo punto ho definito la più bella primavera della mia gioventù. La guerra era stata vissuta come un'esperienza cameratesca, familiare, amicale, sì, anche, si denunciava tutto, si denunciavano i generali imbecilli, si denunciava lo scempio della vita umana, l'orrore, il macabro, ma contemporaneamente la guerra rimaneva l'alfa e l'omega di una generazione. Ce la si poteva prendere con tutti, ma non con l'idea che in fin dei conti quell'esperienza fosse stata un'esperienza, il termine per noi può sembrare sconcertante, giusta. Ora, questo tipo di lessico sopravvive alla Grande Guerra, ma perdura nell'immaginario italiano fino alla Seconda Guerra Mondiale, e questo può apparire ancora più sconcertante. Perché? Beh, perché gli italiani tra il 1940 e il 1945 di guerre ne attraversano almeno 3. Ovviamente attraversano la guerra perduta e sommamente ingiusta in cui li manda il regime, intendo la guerra cominciata nel giugno del 1940, attraversano la guerra del 1943-45 da almeno 3 prospettive diverse. I ragazzi dello scalcagnato esercito del sud, quelli che scelgono la via della montagna, la via della resistenza, e i futuri sconfitti, quelli che abbracciano la Repubblica Sociale. E all'interno di queste 2 guerre differenti c'è quel caleidoscopio di esperienze belliche che va dalla guerra civile alla guerra di liberazione, a una guerra che è anche, e fondamentalmente sarà per molti, una guerra di costruzione di un'Italia futura che dovrebbe essere un'Italia migliore. Con quali parole viene raccontata questa guerra? Ecco, rispetto al tono un po' più monocorde del primo conflitto mondiale, le parole, le immagini, le idee degli italiani sono effettivamente molto diverse, c'è una polisemia, un coro di racconti, con prospettive anche radicalmente distanti. Ma c'è un filo rosso che accomuna, se non tutte, la maggior parte di queste voci, ed è l'idea che la guerra dopo il 1943 sia fondamentalmente un'operazione di riscatto. E in questa idea della guerra-riscatto, riscatto dalla vergogna di 20 anni di fascismo, riscatto dalla dittatura che ha spedito gli italiani a combattere in guerre ingiuste, perché lo si sa che le guerre non erano solo perdute, erano ingiuste, le guerre di aggressione nei Balcani, la guerra in Russia, per non parlare di quella debacle totale che fu la guerra in Africa settentrionale, decine, centinaia di migliaia di italiani morti fondamentalmente per la discutibile maggior gloria del duce. Ma all'interno di tutto questo, in realtà l'idea della guerra a riscatto chiama a raccolta ancora parole che a noi potrebbero sembrare particolarmente bizzarre per descrivere quello che sta succedendo. Fratellanza, cameratismo, eroismo, sangue. Il sangue dei figli migliori, come lo descriverà Ferruccio Parra. Ecco, la mia impressione è che in questo viaggio all'interno dei racconti e delle immagini che giustificano, legittimano, accompagnano gli italiani attraverso la terribile esperienza della guerra, queste parole chiave, queste parole d'ordine continuino a risuonare in maniera molto più coerente e continuata di quanto normalmente ci fosse stato detto. Per quale motivo? Beh, questo è un pochino più complesso da spiegare. Io ho cercato di sintetizzarlo nel mio libro ricordando che l'esperienza della guerra, cioè l'esperienza del confronto quotidiano con la morte, che non è solo la morte ricevuta,
è anche e soprattutto la morte data, che è il momento più terribile, perché l'idea di potersi sacrificare fa tutto sommato parte della cultura cristiana, in qualche modo l'abbiamo assorbito, l'idea di poter offrire la nostra vita in olocausto per difendere qualcuno. Questo non ci appare tutto sommato terribile, anzi ci appare sommamente nobile. Molto più difficile è giustificare l'idea di togliere la vita, che è il tabù principale. Ecco, per accompagnare questa esperienza della morte quotidiana a qualche ancora psicologica bisogna ricorrere. E la mia sensazione è che questa continuità di linguaggio e immagini in realtà serva esattamente a questo. Non tanto a rispondere alla domanda perché qualcuno ha detto no, perché qualcuno è scappato dai campi di battaglia, perché qualcuno, ad esempio, dopo l'8 settembre del 43 ha detto basta, io mi ficco in un fienile e rimango lì per il resto della guerra. Come facciamo a criticarli? Decine e centinaia di migliaia di italiani, soprattutto i maschi, ma qua stiamo parlando a questo punto di milioni di famiglie, che avevano vissuto la tragedia di guerre perdute in partenza, in cui molti di loro erano morti, altri erano tornati scempiati nel corpo per sempre, e che avevano vissuto per di più, soprattutto nella seconda guerra mondiale, la terribile esperienza di una morte che colpiva dal cielo e contro cui non si poteva apparentemente fare nulla. Come facciamo a criticare coloro che alla mattina del 9 settembre del 43 hanno detto basta, io rinuncio, io d'ora in avanti non ci sto più, esco dal gioco? No, il problema è capire perché la mattina del 9 settembre del 43 migliaia e poi decine di migliaia di italiani, a questo punto sia uomini che donne, hanno detto no, io continuo, riprendo le armi e decido di non essere una nota piedipagina della storia, cioè di non essere più solo vittima. Ecco, il mio libro è anche un tentativo di criticare l'impostazione psicologica della vittima, come se a partire dagli anni 40 del Novecento gli europei potessero solo, e soprattutto gli italiani, essere soggetti passivi della storia. Ed è un tentativo di rispondere a quel perché. La mia sensazione è che quel perché si ritrovi nella forza evocativa di alcune parole d'ordine che hanno scandito la psicologia collettiva dei nostri padri, dei nostri nonni, dei nostri fratelli maggiori, e che in qualche modo restituiva il senso del legame tra individuo e collettività, che era un legame fatto anche di dovere, di sangue e di morte. Grazie. Allora, io ripropongo la domanda, però ovviamente girandola in chiave letteraria, ovviamente al professor Pedullà, chiedendogli appunto se nella letteratura della Resistenza europea cambi a un certo punto la percezione di quella che è stata la seconda guerra mondiale, l'esperienza della Resistenza. Benissimo, allora, faccio anzitutto una premessa. Da qualche anno storici e studiosi di letteratura dialogano tantissimo perché direi più che essere cambiato quello che fanno gli studiosi di letteratura è cambiato molto quello che fanno gli storici, nel senso che la grande esigenza dopo il 1945 per la prima generazione di studiosi che hanno provato a raccontare la storia della Resistenza è stata quella di trasformarla in una storia quanto più simile a una guerra tradizionale, l'histoire bataille, no? La storia delle battaglie, qui ci sono degli snodi politici importanti, qui si è combattuta uno scontro importante, c'è il momento dei rastrellamenti, le repubbliche partigiane, eccetera, eccetera, eccetera. Un tentativo, come dire, di fare un grande racconto dall'alto. E progressivamente, direi dagli anni 90 del Novecento, sempre più gli storici sono andati alla ricerca invece di una parola che è tornata spesso nell'intervento di Marco Mondini, che è la parola individuo. Sostanzialmente, cioè cercare di capire non che cosa è stata la guerra degli italiani, la resistenza degli italiani, osservata dal punto di vista più alto, non so, la patria Italia che ci guarda con la sua corona dall'alto, ma dal punto di vista delle persone che l'hanno sperimentata. E ci si è resi conto che la letteratura, assieme naturalmente a tantissime altre testimonianze, meno stilizzate letterariamente magari, stilisticamente, però la letteratura
dà una porta di accesso straordinaria alle psicologie di coloro che soprattutto quelle esperienze, prima di trasfigurarle nella maniera, come dire, più inventiva, però le hanno vissute, perché la resistenza magari l'hanno fatta davvero. E lì letterati e storici hanno cominciato a dialogare come prima forse non era mai successo, scambiandosi suggestioni. Per esempio, sicuramente rispetto all'idea che avevano gli studiosi di letteratura di cosa era la letteratura della Resistenza, sono arrivate delle suggestioni straordinarie dal versante della storia. Dunque lo scambio, come vedete, va in tutte e due le direzioni, attraverso, non so, l'entrata in scena di figure come coloro che si sottraggono alla Resistenza e che, come dire, scelgono la via della casa in collina, coloro che combattono ma sono donne, il ruolo dei bambini, il ruolo delle semplici vittime dei bombardamenti. Ecco, tutti questi fanno parte di una stessa storia. Qualche volta come dire, per decenni si era vista soltanto la figura del partigiano maschio armato che sale in montagna contrapposta alla collina, o che fa il partigiano di città. Ecco, in qualche modo il dialogo credo è stato molto produttivo da tutte e due le prospettive. Se noi guardiamo dal punto di vista della letteratura, questo 1945, la fine della Resistenza, e come raccontiamo questa resistenza da allora, beh, io ho l'impressione che questo è un grande momento di discontinuità. È un grande momento di discontinuità perché gli scrittori che contano sono degli scrittori che si pongono una domanda, e con una domanda arriva subito un imperativo. La domanda è: come racconto, come devo raccontare questa esperienza che non è una guerra come tutte le altre da molti punti di vista, e l'imperativo soprattutto è non raccontarla con la retorica che ho appreso sui banchi di scuola. Come sostanzialmente posso narrare delle cose che sono spesso degli straordinari atti di coraggio, come posso raccontare la commozione per il compagno che è morto tra le mie braccia o che è morto torturato dai fascisti, e contemporaneamente evitare la retorica di cui tutti questi ragazzi prima di fare i partigiani erano stati riempiti, che morire per la patria era la cosa più bella che poteva succedere. Come faccio a cambiare? Cioè, è possibile che quella patria basta cambiarla dalla patria fascista alla patria repubblicana, o magari per molti il socialismo, e posso mantenere uguale la stessa retorica? Ecco, questa è la domanda che si pongono gli scrittori. Naturalmente ogni scrittore si inventa una strategia per aggirare questo, che è la principale botola in cui possono cascare. È veramente una trappola terribile, e posso dirvi che c'è tanta cattiva letteratura della Resistenza che in quella trappola cade. Però a noi, quando guardiamo dal punto di vista della letteratura, naturalmente ci interessano 50 autori per capire un po' qual è lo sfondo, ma poi ce ne interessano 10, quelli bravi, quelli che hanno trovato le soluzioni interessanti. E guardate che le soluzioni dell'uscita dall'antiretorica sono molto diverse, ma sono, devo dire, efficacissime, e quelli che più hanno lottato per questa idea sono quelli che poi hanno scritto sulla Resistenza dei testi diventati fondamentali per comprendere quell'esperienza da un punto di vista storico, ma anche dei classici, dei piccoli classici o dei grandi classici della letteratura italiana. Poi vi dico qualcosa anche naturalmente dell'Europa. 3 esempi voglio farvi per l'Italia. Il primo, sono 3 esempi, come dire, che si incontrano ormai già per fortuna nelle scuole superiori. Il primo naturalmente è Italo Calvino. Italo Calvino si pone a un problema gigantesco: come racconto non retoricamente questa storia della Resistenza? E lui sceglie, guardate, 2 cose e le usa contemporaneamente. Uno, il punto di vista di un bambino di 9 anni, quindi qualcuno che è addirittura prima rispetto a quello che può essere un classico della letteratura della Resistenza, che trasforma la letteratura della Resistenza in romanzi di formazione. Il principio del romanzo di formazione dall'800 in poi è che io prendo un post-adolescente o un adolescente, gli faccio attraversare le cose più diverse, fa teatro, gira per il mondo, fa la guerra, partecipa alla Resistenza, e alla fine di quel percorso lui ha sbagliato tante volte ma ha capito qualcosa ed è un uomo. Questo è il romanzo di formazione. Ma se io prendo un bambino di 9 anni e lo lascio a 10, la formazione non c'è stata, perché non può esserci, dovrebbe cominciare più tardi. Io scelgo un bambino che non comprende quello che succede attorno a lui, ma che obbliga i lettori i lettori capiscono più di lui sostanzialmente, obbliga i lettori a vedere delle cose che lui descrive senza comprendere che cosa sta dicendo, perché è un bambino. E dall'altra parte manda questo bambino in una immaginaria
divisione di partigiani dove sono stati messi tutti i partigiani in qualche modo problematici, peggiori. L'idea di Calvino era: bene, io voglio dimostrarvi che se anche voi andate a prendere i peggiori partigiani, perché uno ha delle vendette personali da fare, un altro è un mezzo ladro, eccetera eccetera eccetera, bene, comunque ciò che li unisce e li tiene assieme non danneggia in nessun modo l'alta idealità di quello che loro stanno facendo. Seconda soluzione possibile, guardate, Beppe Fenoglio. Fenoglio forse potrebbe essere il più grande narratore italiano del secondo Novecento, ormai sono in tanti a pensarlo. Beppe Fenoglio è lo scrittore che più avrebbe rischiato, o almeno da un certo momento in poi della sua vita, ha ambito a fare una grande epica della Resistenza. La grande epica della Resistenza di Fenoglio è in quel libro che si chiama, in base all'edizione che voi consultate, o Il partigiano Johnny, che è il primo titolo che ho avuto, o Il libro di Johnny nella sua versione, come dire, più lunga e più completa. Bene, questo addirittura nella versione lunga e completa è una storia che è costruita sulla falsariga di Virgilio e dell'Eneide, in qualche modo che offre perlomeno la grande organizzazione strutturale. Guardate, Virgilio era il poeta del fascismo, per esempio Calvino negli tardi anni 40, primi anni 50 scrive diversi articoli in cui se la prende con Virgilio e dice: il nostro modello è il popolare Omero contro quel Virgilio che era il, come dire, cortigiano di Augusto, quindi è il simbolo di un certo tipo di letteratura. Bene, Fenoglio cosa fa? Sceglie di andare a un certo punto della sua vita verso l'epica, ma si protegge. Cioè Fenoglio, che era un appassionato di letteratura inglese da ragazzo, parte scrivendo il libro prima in inglese, un inglese tutto suo, qualcuno l'ha chiamato fenglese, l'inglese di Fenoglio, ma è ovvio che questa scelta strana, lo scrivo in inglese e poi mi ritraduco in italiano, nasce dalla volontà di allontanarsi da quella lingua che qualsiasi studente del liceo classico degli anni 30 in Italia aveva introiettato. Ma ben immaginate, gli davano lì blocchi di epica in latino, adesso me lo traduci in italiano. Si produceva una lingua, come dire, iperclassicista, iperretorica, che poteva involontariamente scolorare sulla pagina del testo resistenziale. Ecco, Fenoglio usa questo suo diverso accorgimento per controllare la materia. La terza ipotesi è uno scrittore, come dire, vicino al Friuli, uno scrittore del nord-est, che è Meneghello, forse l'ultimo classico arrivato alla fine di questo percorso, che sceglie una strada che è la strada dell'understatement, dell'autoironia costante, a fare da contrappunto a un eroismo che nel suo caso viene visto come una sorta di malattia di lunga durata degli italiani, esattamente quella storia che Marco raccontava, venire da un Ottocento dove appunto terra, sangue, sofferenza, ma classici latini. Ecco, quello, pensate, un Ottocento in cui era normale che se un oratore italiano teneva in Parlamento un bel discorso, il discorso si stampava in italiano, ma poi lo si dava a qualcuno da tradurre in latino, perché in qualche modo solo ciò che era in latino era destinato a durare nei secoli. Ecco, come facciamo a liberarci di quel modo? Ce ne liberiamo anche attraverso questa letteratura resistenziale, ma c'è, se volete, anche un'altra risposta, che è una risposta di natura più non prettamente stilistica, ma è una risposta, come dire, che riguarda ciò che sono andati a fare questi partigiani. C'è una differenza tra una guerra e una guerra civile o una lotta partigiana come quella che è stata combattuta in Italia. Se domani l'Italia entra in guerra con, scegliete voi lo Stato che preferite o che temete di più, tutti coloro che hanno una certa età saranno chiamati a combattere. Qualcuno può partire volontario, ma c'è una cosa che si chiama coscrizione obbligatoria. Era così al tempo della prima guerra mondiale e sarebbe così un domani se l'Italia andasse a fare una guerra. Cioè noi non scegliamo la guerra a quel punto, dobbiamo farla. La particolarità della resistenza è che invece noi abbiamo persone che scelgono il 9 settembre, io torno a casa, addio, non voglio saperne più nulla, quelli che dicono
la mia fedeltà è una fedeltà al duce, e quelli che dicono la scelta mi porta a rinnegare quel mondo che io rifiuto e a lottare per principi di libertà, eguaglianza, democrazia. Questo cambia molto il modo in cui viene vissuta quell'esperienza e cambia il modo in cui viene raccontata. E qui vengo per concludere rapidamente alla questione, come dire, alla prospettiva europea, perché è interessante che noi troviamo come tema unificante di quasi tutta la letteratura che si racconta nelle forme più diverse, che si racconta in Italia, ma per esempio anche in Francia, in generale nell'Europa occidentale, proprio questo tema della scelta. Chi non racconta come scelta l'andare partigiani come elemento decisivo lo fa perché sta in qualche modo scartando da una tendenza che, guardate, però è maggioritaria, quasi totale da parte degli scrittori. Qui magari sono interessanti i casi in cui viene presa una strada diversa, però è come se tutti avessero quella esperienza da mettere al centro, spesso poi, come dire, messa a fuoco attraverso le categorie dell'esistenzialismo francese di Sartre, che diventa un po' che offre delle parole per dare un senso concettuale a un'esperienza che invece è estremamente concreta. Però la cosa interessante, devo dire, che a me ha divertito molto in questo libro di racconti della Resistenza, che è un libro, come dire, a cui ho pensato su una ventina di anni, perché nessuno ha ancora mai scritto una storia della letteratura della Resistenza europea tutta assieme. Insomma, ho letto tanti libri e, come dire, progressivamente si sono composti in un puzzle. Però ecco, la cosa che a me ha molto divertito di questa impresa è che ho scoperto come questo rapporto tra scelta e resistenza, che a me sembrava scontato, sembrava l'unico modo in cui poteva essere raccontata questa vicenda, invece corrisponde all'Occidente. Perché? Perché abbiamo almeno altri due modi diversi di raccontare, due paradigmi forti di raccontare l'esperienza partigiana. Uno è nell'Europa dell'Est. Guardate, i numeri dell'Europa dell'Est sono di stragi tutti i giorni, quelle stragi che noi ricordiamo, le fosse ardeatine, Stazzema, no? Tutte le grandi stragi. Ce ne stanno 5-6 al giorno per 6 anni di seguito in Polonia. È la normalità, una sorta di nichilismo della morte che schiaccia tutto. Ecco, il racconto da quella prospettiva ha un completo altro significato. Resisto e muoio. Ecco, è veramente una ultima testimonianza. La scelta è come morire, più che mettersi in gioco, rischiare di morire in vista di qualche altra cosa, come nell'Occidente. Non si vede una fine dopo. Poi c'è, guardate, un'altra guerra civile, che è la guerra civile balcanica, che è una guerra civile, un'altra lotta resistenziale, dove questa lotta resistenziale si lega molto più strettamente con la guerra civile. Per quale ragione? Perché naturalmente c'erano antichissimi conflitti etnici non esplosi che, quando comincia la guerra, il fascismo utilizza per crearsi degli alleati. Quindi in ogni zona dice: quale delle comunità è più ariana delle altre? Questi sono i nostri alleati, e schiacciamo e distruggiamo tutti gli altri. Quindi questa cosa polarizza delle, come dire, competizioni, delle tensioni che esistevano in potenza, e trasforma sostanzialmente fonde la guerra civile con la guerra partigiana. Quindi è un'altra storia. Guardate, è una storia che i narratori da questo punto di vista hanno raccontato principalmente mettendo a fuoco, i narratori bravi, le vicende della popolazione civile, di quelli che vogliono stare in mezzo, dei contadini che vorrebbero, che non capiscono che sono gli uni e gli altri, hanno solo il problema del raccolto, e di queste persone che arrivano e gli portano via un pezzo del raccolto e la vacca. E come si mangia quell'inverno non si sa. Partigiani e come dire, governo filo-tedesco sono esattamente la stessa cosa da questo punto di vista. Allora, raccontare quella prospettiva ci fa vedere un'altra resistenza ancora. Ecco, e io credo che questo è poi il contributo che a loro volta gli studi letterari possono dare al dialogo con gli storici. Grazie. A partire proprio da entrambe le risposte, io vorrei rivolgere un'altra domanda al professor Mondini, legato proprio alla questione delle varie caratteristiche che la Resistenza ha avuto. La Resistenza anche italiana ha avuto tante caratteristiche diverse, sono state legate a diversi tipi di scelte, come diceva giustamente il professor Pedulla.
la cosa che mi interessa capire è quando è che in un certo senso viene presentato e quando vengono presentate queste svariate caratteristiche della resistenza all'opinione pubblica, perché l'impressione è che almeno in un primo momento la resistenza venga presentata come quasi un concetto un po' monolitico, come una cosa unica, e poi invece si comincia a rileggerlo in maniera differente. Sì, esattamente così, perché l'inizio della resistenza, l'inizio della guerra di liberazione viene offerto sul piatto non in realtà dai protagonisti, o solo in minima parte dai protagonisti. A guerra ancora in corso, coloro che si appropriano della bellezza, della nobiltà, del valore di ciò che sta succedendo nell'Italia centro-settentrionale a partire dal settembre del 1943 sono in realtà coloro che vanno a formare le elite dirigenti del Regno del Sud. C'è un'appropriazione, potremmo discutere se è indebita o meno, di quello che sta succedendo con motivi politici, insomma, non esplicitati subito, ma molto evidenti. Soprattutto a partire dal 1944, quando, un po' troppo tardi, ma viene sicurato quel genio di Pietro Badoglio, viene costituito il primo governo CLN nella Roma appena liberata, i politici, che sono in gran parte provenienti dal vecchio antifascismo, hanno in testa un'idea molto precisa, che è anche molto, molto lungimirante. L'Italia dovrà dimostrare a guerra finita cosa abbiamo fatto per evitare una punizione ancora più severa. Perché? Perché i termini dell'armistizio sono stati molto chiari e decisamente più punitivi di quello che ci si aspettava, ma si sa, si immagina, questo lo dice Bonomi, Presidente del Consiglio del primo governo CLN nella Roma appena liberata, siamo nell'estate del 1944, che domani, quando le armi taceranno, qualcuno, si intende i vincitori, ci verrà a chiedere conto di quali sono state le colpe dell'Italia, alleata della Germania nazionalsocialista, potenza che ha aggredito. Non potremmo dire semplicemente vabbè, ma poi l'8 settembre noi abbiamo ceduto le armi, quindi trattateci bene. Si immagina che la guerra finirà con un atto di estrema punizione. Perché? Beh, intanto perché i vertici alleati continuano a ripeterlo. La resa senza condizioni sarà quella che poi verrà imposta alla Germania. E allora cosa succede? E allora succede qualcosa di molto particolare che ha poco a che fare con la letteratura, ma molto a che fare con la politica. A partire dall'estate del 1944 i vertici del legittimo Stato italiano, quello che noi chiamiamo con un po' ironia il Regno del Sud, ma insomma è lo Stato italiano legittimo. Ricordo, se ci fosse necessità di farlo, che la Repubblica Sociale Italiana non è mai stata riconosciuta nella sua legittimità da nessuno se non dalla Germania nazionalsocialista e da un paio di suoi alleati. Dicevo, i vertici del legittimo Stato italiano cominciano a raccogliere prove e documenti. Di cosa? Della, aperte virgolette, eterna lotta degli italiani contro il nazifascismo, chiuse virgolette. L'espressione non è mia, ma è di un generale che si chiamava Messe, che era il capo di Stato Maggiore del rinato esercito italiano nel 1944. Messe era uno che aveva fatto carriera sotto il fascismo, era un veterano della Grande Guerra, non era mai stato un generale veramente fascistizzato come molti altri, non era nemmeno mai stato particolarmente vicino al circolo magico di Benito Mussolini come Badoglio o altri simpatici personaggi come Graziani. Era stato fatto prigioniero in Tunisia perché guidava l'armata italiana in Tunisia, che si arrende dopo la sfortunatissima, per usare un eufemismo, campagna del Nord Africa. Fatto prigioniero, portato in Inghilterra, dopo l'8 settembre gli chiedono: senti, tu che non sei mai stato fascista, ti andrebbe di fare il capo di Stato Maggiore italiano? Sì, certo. Viene portato in Italia e, con sommo scorno di Badoglio, che lo odiava, Badoglio odiava tutti quelli che potevano fargli ombra, cioè tutti, viene nominato capo di Stato Maggiore. Alla guida di cosa? Prima l'ho definito scalcagnato esercito del Sud. Scalcagnato è un eufemismo, Cioè, erano veramente 4 gatti male armati, senza munizioni, senza uniformi. Poi
col tempo diventeranno un piccolo esercito vero e proprio e daranno un contributo molto importante in realtà, soprattutto negli ultimi 8 mesi della guerra di liberazione daranno un contributo fondamentale da un punto di vista militare alla liberazione. Ma in quel momento a Messi viene affidato un compito estremamente più importante che organizzare un esercito per la guerra. A lui viene affidato il compito di organizzare la difesa morale degli italiani a guerra finita. E quindi cosa fa? Prende ciò che resta dei servizi segreti militari, che avevano una pessima fame sotto il fascismo, e dice: d'ora in avanti voi mollate tutto e vi mettete a raccogliere le prove di tutto quello che è stato fatto da civili e militari italiani a partire dal pomeriggio dell'8 settembre per dimostrare che noi siamo sempre stati contro i nazionalsocialisti e i fascisti, che non è semplicissimo, perché bisogna un zinzinino rileggere la storia e riscriverla. Ci si mettono di puzzo buono, ora, purtroppo non è mai stato un atto pubblico, ma se voi andate ancora oggi, se riuscite a entrarci, intendo, nell'archivio dell'ufficio dello Stato Maggiore, nell'ufficio storico dello Stato Maggiore dell'Esercito, perché riuscire a entrarci sarebbe già un'impresa guerresca in sé, potreste trovare 2 enormi volumoni di documenti più allegati, che sono la cosiddetta relazione Messe, che viene costruita a partire dal 1944 e terminata nel dicembre del 1945. Sono decine di migliaia di rapporti che coinvolgono migliaia di testimoni, tutti i militari intanto sopravvissuti all'8 settembre, molti civili, molti prefetti, questori, tutti coloro che in qualche modo sono riusciti a scappare o non si sono direttamente macchiati di crimini, ad esempio non hanno servito la RSI, vengono ascoltati per anni, sono 2 anni di inchiesta. Dopodiché tutto questo viene messo in bella copia, ripulito, dattilo scritto, fotocopiato e mandato alla conferenza di pace di Parigi nel 1947, dove ha un suo ruolo. Se l'Italia non subisce la sorte della Germania, cioè non viene dissolta, non cessa di esistere come Stato sovrano, può decidere del proprio destino. L'anno prossimo sono 80 anni dal referendum monarchia-repubblica, può costruire una sua assemblea costituente. In Germania non lo fanno. In Germania il Parlamentarischer-Rat, che deciderà la nuova Costituzione, viene imposto dagli alleati. In Germania non decidono niente. Gli italiani, se possono decidere spontaneamente del loro futuro, è grazie a quello che fanno i partigiani dopo l'8 settembre del 43 e gli scalcagnati ragazzi dell'esercito del Sud. Tutto questo viene presentato come offerta votiva in sede di discussione di conferenza di pace. Funziona molto bene, ma è il primo luogo memoriale dell'appropriazione. I primi che dicono: guardate, gli italiani sono un popolo, so che sembra sconcertante dirlo, un popolo guerriero, perché poi usano gli stessi vocabolari che avevano usato per 20 anni, questi sono generali, per 20 anni loro hanno detto: noi siamo la razza guerriera, noi costruiremo l'impero. Adesso usano le stesse parole d'ordine perché quelle conoscono, capovolte, come diceva Gabriele prima. Si tratta di capovolgere di segno usando lo stesso repertorio. Questo è il primo step, il tentativo istituzionale, ufficiale, di un'Italia che, badate bene, è ancora un'Italia monarchica. Dal 1944 al 1946 il generale Messe si ritiene un fedele servitore del re e del principe luogotenente. Poi diventerà anche maresciallo nell'Italia repubblicana, ma questa è un'altra storia. Questo è, diciamo così, ecco, Meneghello l'avrebbe definita la prima prova, la prima stagione, la prima versione. Poi però c'è la seconda versione. Giustamente Gabriele prima richiamava proprio Gigi Meneghello. Gigi Meneghello a sua volta rappresenta una sorta di rottura nel canone resistenziale. Perché? Perché se non è in assoluto il primo, è sicuramente il più popolare autore che utilizza l'arma dell'ironia e dell'autoironia per prendere giustamente le distanze da un pericolo, e il pericolo è quello che lui stesso denuncia nei suoi libri, la retorica. Lui parlerà di sé e dei suoi compagni della banda partigiana costruita prima sul massiccio del Grappa e poi sull'altopiano come la banda dell'antiretorica. Perché? Perché Gigi Meneghello, come molti altri studenti dell'Università di Padova aveva 8.000 studenti all'epoca,
100 sono morti durante la guerra di liberazione. Perché? Beh, perché era anche l'università di Concetto Maltesi, sapete, come dire, c'è qualche lievissima protesta dopo l'8 settembre, molte migliaia di studenti decidono di non collaborare, di non rimanere bravi ragazzi sotto la RSI e di entrare nelle fila della resistenza. Ma come lo fanno? Alcuni portandosi dietro il fardello di 20 anni di cultura marziale, altri decidendo di prendere le distanze. Gigi Meneghello era stato un bravo ragazzo del ventennio, lettoriali della cultura, ottimi voti, GUF, gruppi universitari fascisti, eccetera, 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 come tutti. Lui, tra luglio e settembre del 43, vive quello che in molti viene raccontato come una sorta di risveglio traumatico, mica solo lui, ma lui lo racconta particolarmente bene. A quel punto quel risveglio traumatico è anche un profondo schifo per tutto quello che era venuto prima. Da questo schifo devo prendere le distanze come? Cercando di evitare appunto di raccontare la resistenza come un'epopea guerriera con le stesse parole con cui ci avevano insegnato a pensare e a raccontare il passato glorioso dei nostri avi, dei nostri genitori e dei nostri fratelli per 20 anni nelle scuole del regime. Ci riescono tutti? No! Gabriele giustamente prima diceva la sfida di raccontare la scelta, perché una scelta è, in quel caso peraltro una scelta pericolosa, anzi suicida per certi versi, perché la cosa migliore che ti può capitare se fai il partigiano è di morire in combattimento, tutto il resto è peggio. Ecco, raccontare quella scelta è una sfida a cui non tutti verbalmente sanno rispondere. Da questo punto di vista, vedete, la prospettiva dello storico è però un po' diversa da quello dello studioso di letteratura, ed è per questo che infatti noi continuiamo a dialogare, a volte anche a bisticciare tra storici e letterati, figuriamoci, poi lo storico è una brutta bestia, litiga con tutti, noi siamo gli apprendisti stregoni, prendiamo materiali e discipline da dovunque, di cui capiamo normalmente molto poco, poi buttiamo tutto dentro nel calderone, diamo una mescolata, sale quanto basta e poi ci creiamo fuori un libro, venendo normalmente insultati dagli specialisti di tutte le discipline esistenti nello scibile umano, militari compresi nel mio caso, figuriamoci. Ma il punto è che nella nostra prospettiva il canone della letteratura resistenziale è importante, ma non è assoluto, cioè noi andiamo a investigare anche quello che viene scritto e pubblicato in quell'alluvione memoriale, ad esempio, che è tipica dell'Italia dal 1945 in avanti, per cui tutti hanno l'impulso psicologico a scrivere, raccontare, pubblicare quello che hanno vissuto. Perché? Perché da questo punto di vista la guerra è una scansione della mentalità collettiva, e come era successo dopo il 1918, quando gli italiani, che sono una popolazione per più della metà ancora analfabeta, si era buttata a scrivere i propri ricordi. Perché? Perché la sensazione collettiva di aver vissuto un momento della storia e di doverne dare testimonianza, non solo per sé, per i compagni caduti. Questo è un altro dei grandi fili rossi. Io non scrivo per me, io scrivo per ricordare. Ricordare chi? Ricordare coloro che non possono più farlo. Meneghello in questo è molto chiaro. Lui fa una specie di elenco di libro dei morti, non alla fine come spesso capita nella forma della letteratura tipica della guerra, per cui alla fine io ricordo i compagni che non ci sono più. No, lui lo fa con discrezione, nelle pieghe delle pagine, parlando dei suoi compagni con cui aveva formato la prima banda partigiana, e ad esempio dicendo: mi aveva raccontato di cosa avrebbe voluto fare dopo la guerra, erano progetti piccoli, onesti, solidi, peccato che non l'abbia mai potuto fare. Ecco, lo racconta così. Però oltre al canone resistenziale alla Meneghello c'è appunto l'alluvione memoriale di tutti gli altri. Chi sono tutti gli altri? Personaggi di cui nessuno tra di noi poi ricorderà più, o quasi più. Perché? Perché quei diari, quelle memorie, nella maggior parte dei casi si sono perse, pubblicati per piccoli stampatori sotto casa, tipografie sconosciute. L'alluvione memoriale del 45-47 fa sì che queste migliaia di diari, memorie, resoconti si perdano, come si erano persi quelli dei primi anni 20, perché era successo così, non solo in Italia ovviamente, in tutta Europa. Alcuni si salvano, alcuni. Nuto Revelli è una voce
molto importante della seconda guerra mondiale. Lui le ha vissute tutte e due le guerre, la guerra come allievo ufficiale, poi ufficiale di carriera, uscito dall'Accademia di Modena, del fascismo, una guerra che lui parte convinto di dover combattere per la maggior gloria della patria. Un allievo ufficiale di Modena non si può permettere di non infilare la parola patria in ogni pensiero ogni 30 secondi. Lui parte convinto sinceramente che la guerra sia giusta, non perché è giusta in sé, di quello non gliene frega niente a un militare, no, perché gli hanno detto che lo è. Quindi il re e il duce, più il re che il duce, hanno detto che si va a combattere, io parto. La guerra è un disastro, anche perché Motorevelli viene spedito sul fronte russo. È uno dei pochi che torna del suo reparto, torna arrabbiato come una iena. La maggior parte dei veterani sopravvissuti alle guerre, alle campagne in Russia e in Nord Africa tornano antifascisti non da un punto di vista politico, ma con una gran voglia di usare il fucile mitragliatore contro il duce e a scalare tutti i gerarchi del regime. Perché? Perché si rendono conto di essere stati traditi, buttati nella fornace di guerre già perdute. Ecco, Motorevelli, che tutti conosciamo, all'inizio pubblica la sua memoria della seconda guerra mondiale e poi dell'esperienza resistenziale per una piccola casa editrice, credo a Cuneo. Questa memoria scompare rapidamente dal mercato editoriale, poi verrà ripresa grazie all'opera meritoria di una delle principali case editrici italiane, che è Einaudi, che compie un'opera di ricostruzione della memoria e di recupero che è fondamentale, perché costruisce uno dei pilastri della coscienza collettiva di ciò che l'Italia ha fatto ed è stata. Tutto questo però ci offre anche il margine per dire cosa? Che il canone resistenziale offre delle immagini molto importanti, ma non dobbiamo mai dimenticare che la polisemia, il coro delle voci della resistenza in realtà vive o sopravvive o sbiadisce attraverso tanti canali, quelli delle memorie che nessuno di noi leggerà perché sono scomparse alla fine degli anni 40, quello della radio e negli anni 50 e 60, un canale che ho trovato molto interessante, il recupero delle prime interviste televisive dei reduci. Questo fa sì che la ricostruzione della memoria collettiva da un punto di vista storico sia infinitamente più polisenica. Sì, allora guardate, chioso rapidamente, perché in effetti l'impollinazione reciproca degli studi storici e degli studi letterari è interessante, e sono interessanti le differenze, nel senso che anche noi, penso anche chi prova a fare in maniera un po' meno noiosa, a studiare letteratura, sta lì col calderone, col sale quanto basta, buttando quante più cose dentro e cercando di capire che cosa ne emerge. C'è naturalmente una differenza, cioè alla fine chi si occupa di letteratura è portato a relegare sullo sfondo e a utilizzare tutta quella quantità di documenti paraletterari, chiamiamoli così, o esclusivamente memoriali a livello più semplice, come qualcosa con cui far reagire alcuni casi eccezionali, che poi sono l'elemento che ci interessa di più, naturalmente, quando osserviamo da una prospettiva prettamente letteraria. Questo, guardate, nei termini di un'antologia vuol dire due cose diverse, ed è una cosa che io, è la prima antologia che facevo, ho imparato subito mentre facevo appunto 20 anni fa il volume di racconti della Resistenza senza definizione italiana, perché erano i racconti della Resistenza per eccellenza, perché quando fai un'antologia puoi puntare su due cose, forse devi cercarle tutte e due, cioè da un lato, come dice la parola antologia, etimologicamente tu sei alla ricerca di fiori, quindi di fiori di testi, racconti che sono particolarmente riusciti, quindi c'è, come dire, alla base anche una insuperabile soggettività di gusto che ti porta a preferire uno stile rispetto a un altro stile, certamente. Però dall'altra parte, questo anche in un testo come erano i racconti della Resistenza 2005 e anche nella loro versione 2024, senza alcuni testi letterariamente falliti non si riesce, come dire, a costruire il racconto, per cui il racconto che questa collezione dovrebbe venire a formare. Cioè, se vuoi fare un'antologia che funzioni,
da un lato procedi perla per perla e le metti con un filo tutte assieme, però c'è bisogno che qualche perla sia una perla fallata in qualche modo per riuscire a comprendere il percorso. In questo ci muoviamo anche abbastanza vicini a quello che fanno gli storici, pur quando lavoriamo con materiali in qualche modo selezionati su base estetica, di gusto, di qualità letteraria. Nel caso, posso dirvi, dei racconti della Resistenza europea, ho dovuto tenere la barra più alta. Perché? Perché naturalmente c'erano tutte le letterature d'Europa e la selezione mi ha portato inevitabilmente a scegliere quasi sempre dei testi eccellenti dal punto di vista letterario, però anche lì c'erano delle esigenze di altro tipo. Per esempio, mi stava enormemente a cuore che gli italiani in questa vicenda apparissero con due ruoli in commedia in qualche modo, cioè da un lato gli italiani nella Resistenza l'hanno fatta, e qui c'è l'unico italiano che c'è nei racconti di Resistenza europea, Boris Pahor, perché Boris Pahor quella Resistenza non l'ha raccontata in lingua italiana, dunque è un cittadino italiano però che poteva entrare nel volume 2 in qualche modo. Però dall'altra parte noi siamo stati come dire, occupanti, e abbiamo, soprattutto nei Balcani, un po' raccontato anche negli scrittori della Resistenza russa, ma soprattutto negli scrittori balcanici e greci, siamo stati una delle facce dell'asse occupante violentissima, e ci tenevo che esistessero queste due facce, per cui per quanto riguarda la letteratura greca come dire, e la letteratura balcanica ho largheggiato un pochettino, perché mi faceva piacere che l'Italia apparisse con quella che è realmente storicamente la sua posizione di fronte nella seconda guerra mondiale e poi nella storia della Resistenza, paese oppressore da un lato e paese invece che da un certo momento in poi, dall'8 settembre del 1943, almeno come movimento progressivamente di massa, ha preso le armi contro la barbarie nazista. Va bene, grazie. Grazie a tutti, grazie a voi per aver partecipato, e ringrazio i nostri relatori per questo bellissimo